Voi oggi mi dovete da star sentire, io oggi devo da parlare Ma io ci passo sopra, e non è facile Perché tu non sai, tu non sai quanta gente si pensa alla metà E perché? E quindi l'impressione non ha fede sto guanto nero nero Ma io ci passo sopra E ora? Ma che maniera, che maniera, che maniera Ma ma che ti hai aiutato, c'è? Se il dolore è forte, lunguando salve a poco E si serve a poco, fate la senza un guanto Ma quale guanto? Lunguando la monata è quella che salve a poco L'altra volta, Gesù non ci posso vede L'altra volta Ma che ci avete sempre di calore? Mica solo io, so la pia, eh? E noi ci sono una rossa a casa, cioè A voi le rovina vicinanza, però Dopo tre anni di venire, scavati al porto E al buio che gli dovevo sia, pausa mio E le rovavano da chi? Ma c'è la rossa E sono sicuro che le vostre azioni sono le tre nel cuore Dal cuore, dal cuore Ma se sono le tre nel cuore, date una retta Non ci sta niente di sbagliato Non c'è, sono le vostre mani, non c'è No, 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 no Cato mai nelle mani del signore Alleluia, sorella, ma che vuoi dire? Alleluia, ma lo sentite? Alleluia Ma come che vuoi dire? È arrivata, sorella La fortuna è arrivata Questa è la sciacura, la spettura, la disgrazia Ma che è la vita naturale? Ti ricordi di una buona attenzione che chi non potrebbe arrivarti su una pallone E chi ne aveva detto? No Alleluia, non c'è E si vede di nuovo che dice niente? Dice niente, non c'è No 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 Chiuso, Chiusa è Maria, è il Potevo Vrabagina.